Buongiorno a tutti, grazie per l'invito, grazie al dottor Leoni, grazie all'organizzazione. L'intervento che mi ha preceduto ha un po' detto la sintesi dello spirito della volontà dei cittadini. Cittadinanza attiva è tale perché vuole creare dei cittadini attivi, lo abbiamo e lo ripetiamo ad ogni incontro e ad ogni appuntamento. E da quanto è emerso oggi, ma in tutti quanti gli incontri anche di questi giorni, si riscontra sempre più necessaria un aggiornamento e un aggiustamento della vecchia 833 della riforma sanitaria. La dobbiamo adeguare, ormai sono passati 50 anni e credo che non sia nuova l'esigenza di doverla aggiornare, di doverla modificare. Tutto quello che è stato detto credo che sia importantissimo e sia di estrema validità. Sappiamo bene ormai, a forza di ripeterlo, quali che sono le esigenze, le necessità della sanità pubblica. Conosciamo benissimo quali sono le lacune, la scarsità del personale, la riduzione del numero di medici, un futuro della professionalità degli infermieri che diventa sempre più grigia, perché non ce ne sono. E parliamo delle case della comunità, all'interno delle quali, al di là dei mattoni, come giustamente diceva il dottor Pezzullo, ci dobbiamo mettere le professionalità, ci dobbiamo mettere il personale, la risorsa fondamentale, e ci dobbiamo mettere la tecnologia. Abbiamo da anni sollevato il problema che nel Veneto ci vuole una tecnologia dialogante. Noi non riusciamo a dialogare con un programma informatico tra il territorio e l'ospedale. Non riusciamo a dialogare tra ospedale ed ospedale, tra ULSS e ULSS, tra ambulatorio e ambulatorio, tra specialista e specialista e quant'altro. E diventa necessario, altrimenti la casa della comunità possiamo sognarla come vogliamo, ma non ne diamo attuazione. Come cittadinanza attiva abbiamo fatto alcune sperimentazioni. Nasceva dall'esigenza stessa dell'utenza, pazienti che venivano dimessi, e allora abbiamo cominciato a ragionare sulle dimissioni protette. Venivano dimessi e a casa non avevano nessun familiare che fosse in grado poi di accudirlo. E allora abbiamo pensato all'organizzazione delle dimissioni protette e abbiamo pensato ad un progetto che si chiama Ti accompagno a casa. È in via del tutto sperimentale, sapete, si fa soltanto in alcuni luoghi. In pratica il paziente che viene dimesso è contattato dall'assistente sociale ospedaliera, la quale mobilita e attiva il territorio con il medico di base, si fa un sopralluogo a domicilio per vedere quelle che saranno le condizioni del paziente quando viene dimesso. L'infermiere va a trovare il paziente fino a tanto che è ricoverato, in modo che non sia una figura nuova nel momento che improvvisamente appare nel momento in cui è a casa, perché questo creerebbe sicuramente un disagio perché non lo conosce e quindi non ha familiarità, creando quella relazione che è indispensabile per il rapporto di fiducia che si deve avere nei confronti del sanitario che provvede alle cure del paziente. E poi viene dimesso a casa su un progetto nel quale a casa ci va un OS, non siamo riusciti a trovare di meglio, ecco, e quindi questo OS va e gli organizza per alcune ore al giorno, fino a un massimale di 6 ore al giorno, per 14 giorni fino ad un massimale di 50 ore, che praticamente struttura e organizza a casa l'assistenza del paziente sulle modalità con cui questo paziente deve essere gestito. E abbiamo visto che funziona benone. Un altro progetto che abbiamo cercato di fare si chiama Help, ti do una mano, facendo delle hub di riferimento in maniera tale che il paziente riceva tutte le informazioni di cui ha bisogno. Perché questo? Perché nel territorio avevamo notato che ci sono persone domiciliate e allettate che non sanno nemmeno che hanno il diritto di avere gli ausili. E quindi abbiamo cercato di creare un punto di riferimento che viene divulgato all'interno della struttura ospedaliera, in modo che chi ha necessità a quel punto si possa rivolgere. La tecnologia è un'ottima cosa, ma come abbiamo detto poc'anzi, se non dialoga non serve. Il 30% dei residenti della regione del Veneto vive in aree interne.
come aree interne e disagiate sono quelle aree montane dove anche l'ADI ha difficoltà di raggiungere i pazienti allettati. Guardate che tra l'Altipiano di Asiago, la Val Sugana, la Val d'Astico, il Bellunese che aveva accennato poc'anzi chi mi ha preceduto, sono luoghi in cui un infermiere ADI fa decine e decine di chilometri da un paziente ad un altro paziente. Non è facile. E quando abbiamo visto la mappatura delle case di comunità, abbiamo visto che laddove la popolazione è minore, però è più anziana e quindi è più cronica, più fragile, ha delle polipatologie e via dicendo, lì sono più rare invece. Quindi lì dobbiamo trovare una soluzione per questo tipo di pazienti, delle unità mediche, proviamo a pensarle, ma comunque in qualche maniera quelle sono delle popolazioni che vanno ugualmente raggiunte nello spirito dell'equità. A tutti dobbiamo garantire il servizio e a tutti dobbiamo garantire la possibilità delle cure. Quindi Cittadinanza Attiva si sta operando e sta lavorando in questo senso e in questa direzione. Anni fa avevamo fatto la Carta di Vicenza, una specie di decalogo per la tutela della salute pubblica, della sanità pubblica, partendo da un'idea. Il Veneto è la regione che spende di più per attività di professionali private. Spende quasi il 20% del proprio bilancio familiare per visite private, con una media pressappoco di 3.000 euro pro cap per famiglia. Per famiglia. Non è poco per essere la prima regione del Veneto che spende in questa direzione. La tutela quindi della salute pubblica era diventata pregnante, era diventata essenziale. Ma quello che a me è piaciuto molto, la Carta Vicenza è stata fatta con le professioni, con tutti voi altri, avete partecipato anche al monitoraggio di Cittadinanza Attiva, tutte le discipline sanitarie hanno partecipato e ve ne siamo profondamente grati della vostra collaborazione. Ma è stata fatta anche con la Caritas, è stata fatta con il terzo settore, è stata fatta con tutte le persone che si interessano di sociale. Nel decalogo una cosa che mi lascia sempre più convinto della validità di questo documento è il passaggio dove si dice che la comunicazione è un momento di cura. Ecco, i cittadini chiedono il ripristino della relazione paziente-medico come se l'aspettano. A questa carta va accompagnata il patto di ospitalità. Cosa mi aspetto io dal personale sanitario? Che cosa si aspetta il personale sanitario dal cittadino? L'aumento dell'aggressività che si riscontra in quest'ultimo periodo sicuramente per una parte è dato da una cattiva comunicazione. Pensate che noi facciamo un giro per il Veneto, delle riunioni periodiche anche nelle aree interne, raggruppando cittadini dei comuni più piccoli oppure nei quartieri o nelle città, facciamo delle serate a cui partecipano peraltro anche i funzionari delle aziende sanitarie di appartenenza. Perché cerchiamo di formare i cittadini ad abituarli ad approcciarsi ai servizi sanitari, che è essenziale. I cittadini non sanno nemmeno guardare come si legge un'impegnativa. Il consiglio che il medico scrive sotto da rivedere fra 30 giorni la considerano la priorità. E quindi si arrabbiano e diventano nervosi nei confronti dell'impiegato che allo sportello gli dice no, lei non ce l'ha la priorità. La non conoscenza porta a dei disguidi e dei livelli di aggressività che a delle volte diventano incontenibili da questo punto di vista. Quindi ecco l'essenzialità e la necessità di una giusta informazione. Il cittadino chiede però anche ai servizi sanitari coerenza. La coerenza è essenziale. Non possiamo trovare un infermiere che dice che la vaccinazione non va bene, il medico che gli dice devi fare la vaccinazione, quell'altro gli dice no, guarda che quell'altro è morto perché ha fatto quel tale. Cioè, è una tale confusione che il cittadino evidentemente, se avete notato, nell'ultima parte dei periodi vaccinali si è vaccinata quasi la metà soltanto della popolazione, soltanto per gli errori di comunicazione, sapete, perché poi nell'indagine fatta da Cittadinanza Attiva nei confronti dei cittadini questa percentuale si alza, quindi significa che è stata cattiva la comunicazione che è stata data. Quindi è importantissima questo tipo di formazione, questo tipo di riunione.
per riuscire ad organizzare in una maniera ideale le case della comunità, cittadinanza attiva, chiediamo la collaborazione di tutti. È essenziale che ci sia sinergia. Voi delle professioni sanitarie è importantissimo che lavoriate con coerenza secondo un indirizzo ben preciso. Noi siamo disponibili a supportare tutte quante le scelte, magari facciamo un tavolo di discussione, creiamo dei principi fondanti con i quali che tutti quanti condividiamo, ma cerchiamo di camminare insieme, perché soltanto facendo sinergie di forze di fronte al mondo politico possiamo esigere o pretendere o farci capire o ad essere ascoltati. E questa qui è una cosa essenziale. Nel mondo della sanità tutti sapete che il coordinamento dei sindaci è essenziale nell'andamento delle ASL. Nessuno dei cittadini lo sa. Quindi ecco che una buona sinergia tra gli operatori sanitari e il terzo settore diventa un punto di forza per farci intendere anche dal corpo decisionale. Grazie e scusate.